E' un bari al bacio quello che supera 2-0 la Ternana, scalzata dalla vetta della C. Il quinto successo stagionale, ma soprattutto il terzo consecutivo, fa capire parecchio di questa squadra, letteralmente rinvigorita dalla cura di Vincenzo Vivarini, 10 punti su 14 disponibili dal suo arrivo, che al San Nicola si dimostra cresciuta di un gradino in tutto, morale e consapevolezza della propria forza in primis. Dopo un paio di tentativi dei padroni di casa, purtroppo infruttuosi, e costa suonare la carica. Cross da sinistra per Amlili, piattone per Simeri, che inspaccata dall'interno dell'area piccola, non trova però la porta. La risposta delle fere è affidata a Ferrante, servito da Mammarella, ma il suo tiro è troppo debole per poter soltanto impensierire i frattali. Riti bianchi all'intervallo. Al rientro, l'urlo di gioia dei quasi 16.000 tifosi biancorossi resta strozzato in gola quando, su azione d'angolo, Antenucci, che in Umbria ha disputato una delle sue annate più felici, batte Iannarilli, ma meraviglia di Pistoia, annulla per offside. La prova in colore dell'ormai ex battistrada del girone C è merito del Bari e di una gara preparata alla perfezione. Passano 15 minuti prima del meritato vantaggio dei padroni di casa, il tempo per Amlili di controllare la sfera servita gli da Costa e di spedirla all'incrocio dei pali. 1-0. Il dominio a tinte biancorosse è imbarazzante. Scavone serve Costa che però non riesce a superare Iannarilli, palla in angolo, prima di protestare vivacemente per il secondo gol annullato, anche stavolta sugli sviluppi di un corner. Ma il raddoppio è nell'area e arriva al 31esimo quando Sabbione, di testa, supera Iannarilli e festeggia il terzo gol stagionale. Celli ci prova da fuori, frattali blocca, ma la gara ha già scritto la parola fine e il fischio finale è solo un pro forma. Il Bari festeggia la terza vittoria di fila e si porta solo i tre punti dalla vetta, adesso ad appannaggio del Potenza. Sì signori, questo è un Bari d'applausi che finalmente vede la vetta e che adesso autorizza sogni proibiti, almeno sino a qualche settimana fa.